Ninety-four. Novantaquattro. Novantaquattro. Conjunctions, one. Congiunzioni, uno. Congiunzioni, uno. Wait until the rain stops. Aspetta finché smette di piovere. Aspetta finché smette di piovere. Wait until I'm finished. Aspetta finché ho finito. Aspetta finché ho finito. Wait until he comes back. Aspetta finché lui torna. Aspetta finché lui torna. I'll wait until my hair is dry. Aspetto di avere i capelli asciutti. Aspetto di avere i capelli asciutti. I'll wait until the film is over. Aspetto che il film sia terminato. Aspetto che il film sia terminato. I'll wait until the traffic light is green. Aspetto che il semaforo sia verde. Aspetto che il semaforo sia verde. Where do you go on holiday? Quando vai in vacanza? Quando vai in vacanza? Before the summer holidays? Ancora prima delle vacanze estive? Ancora prima delle vacanze estive? Yes, before the summer holidays begin. Sì, prima che comincino le vacanze estive. Sì, prima che comincino le vacanze estive. Repair the roof before the winter begins. Ripara il tetto prima che cominci l'inverno. Wash your hands before you sit at the table. Lavati le mani prima di sederti a tavola. Lavati le mani prima di sederti a tavola. Close the window before you go out. Chiudi la finestra prima di uscire. Chiudi la finestra prima di uscire. When will you come home? Quando vieni a casa? Quando vieni a casa? After class? Dopo le lezioni? Dopo le lezioni? Sì, dopo che le lezioni sono finite. Sì, dopo che le lezioni sono finite. Dopo l'incidente, non ha più potuto lavorare. Dopo l'incidente non ha più potuto lavorare. Dopo aver perso il lavoro, è andato in America. Dopo aver perso il lavoro, è andato in America. Dopo essere andato in America, è diventato ricco. Dopo essere andato in America. Dopo essere andato in America.